a posto o qualche tronco no a posto non si dice non si dice con quella telecamera lì dici che è quello ma il telefono e ma mi hai preso io ti ho detto subito ti sei fatto male no allora basta arrangiati scontami controllalo controlla a posto di tanto mettere online queste sono solo sui leoni ma c'è anche il dito del gomma che cade e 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